La mia famiglia è stata l'amore L'amore La mia famiglia è stata l'amore L'amore Ha detto. C'è anche il diritto, non... Mi chieda, mi chieda E' grande! E' grande! Vai! Respire! Con la testa! Vai! Trava! Como è così? Vai! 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 Guarda! Guarda! Continua! Respire! 30 secondi! Pronti! Respire! Vai! Giù! Muove! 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 Giù! Bravo! Guarda! Giù! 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 Stup! Giù! To fazendo lìa però... Di bambi! Giù! Avciò di fronte! занosa di sostenere.